si adunano composti dalla diaspora quotidiana converge il loro vagare nell'ora identica di ogni giornata in piedi tra i dubbi e le attese dell'androne condividono la solitudine collettiva come fili d'erba non parlano ma sospirano parole tutto è distante e singolare le mani inquiete e disgiunte lo sguardo fisso a ciò che si è perso il loro pregare che più non spera ma li consegna al ricordare la memoria è l'unica religione è il rituale della mensa serale c'è l'ombra di ogni esistenza l'essere atteso delle cose il rassegnato farsi della contingenza altare manca la complicità domestica del dopo il sollievo del rassettare